Allora, vediamo se questo lo mangia, questo rosa Ma che, perché non lo vuole mangiare? Oh, che bello sto Questo è troppo, troppo lento Guardate Allora Perché non lo mangi? Sei gattivo Ok, ma vabbè, non lo vuole mangiare Ho capito Ma no, ma le rosa sono diventate mai uguali Di mischi, ok Ok, ho mischiato Però è sempre bello È ancora più bello Chi è bello No, ma dai, troppo, troppo, troppo È un fenonimo Fenonimo Allora Ah Sì, sono le stesse misure Ma sono questo, troppo liquido Questo è un po' solido È quello che ci vuole Allora Allora Come vedete Però devo fare la cautela Tenitorino Se sempre lo trovo Se sempre lo trovo È un po' solido Che è più grande Che è più grande Ok, tipo Che contenitore E poi qui E poi qui Questo viola Ok, lo faccio Ok, lo faccio insieme in questo video Ok Minimini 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 Minimino Ok Dopo ho fatto questo Lo andiamo a colorare Andiamo a colorare Andiamo a colorare Voglio vedere come diventa Con questo Secondo Ho le mani fatte di slime Perciò Certo Dove ho il pennello? Dove ho il pennello? Non so, io mescolo anche se non c'è niente Mi piace mescolare la colla Sì, non so Sì, sono Sce Vabbè Volevo dire Sì, sono Sì, sono